In posta, destra 4 vai, per Alponte frena, destra 3 più, chiude e gira, chiude e gira, in sinistra 4 lunga vai 50, 4 lunga vai 50, frena, Bivio sinistra 4 chiude e 3 gira, ripeto chiude e 3 gira, chiude e 3 gira, in imposta ritarda destra 4 lunga vai 50, 4 lunga vai 50, frena, sinistra 4 meno lunga, in frena, destra 2 leva, in sinistra piena 100, occhio interno, 100, bravo 100, frena, destra 2 leva 70, bravo, frena, sinistra 2 leva, attenzione Scalino 50, Attenzione Scalino 50, frena, destra 1 leva 50, sinistra 3 lunga 70, tieni destra, 70, tieni destra, frena, sinistra 4 meno lunga tieni, meno lunga tieni, 70, primo giro, destra, frena, destra 2 leva, 40, piega sinistra, piega sinistra, in destra 4 lunga vai 50, 4 lunga vai 50, sinistra 4 meno lunga, in frena, destra 2 leva, sinistra, sinistra 5 meno lunga, 50, frena, destra 2 leva, 70, frena, sinistra 2 leva, scalino 50, frena, destra 1 leva, 50, frena, sinistra 3 lunga, 70, tieni destra, frena, frena, sinistra 4 meno lunga, tieni, 70 e stop, 70 e stop, poi destra 1, 2,04.